Mammeriera! Si mi viene già l'ansia! Infatti, matto! Un altro cocktail per favore! Non giocare con la sabbia! Avete rinnovato la spiaggia ho visto! Dopo tre anni sono tornato in questo hotel! Ti ho già detto che sei scemo! Avete già detto che la... Ciscina per mio figlio! Kevin, vieni a giocare! Ma tu sei... tu sei malato veramente! Questa era la sabbia bianca della Sardinia! Tutto sta a fare il barato! Oh! Oh, tua sorella! Sono stanca! Anch'io sono stanca! Sono venuta in questo hotel per rilassarmi! No, Fabio, sul serio! Basta! Finire! No, guarda tu l'hai tirato! Avete mica una palestra? Perché io sono un gym bro! Non posso neanche andare là con le scarpe! Ma ci credo! In spiaggia si va con l'infradito!